Novena alla Divina Misericordia Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen Sesto giorno Paroi di nostro Signore, oggi portami le anime miti ed umili e quelle dei fanciulli, immergile nell'oceano della mia misericordia. Somigliano di più al mio cuore e sono esse che mi davano forza nella mia dolorosa agonia. Li ho viste allora come degli angeli terrestri, vigilanti sui miei altari. Sopra di loro, verso i fiumi delle mie grazie, poiché soltanto un'anima umile in cui metto tutta la mia fiducia, è capace di accettare i miei doni. Preghiamo per i fanciulli e le anime umili. Misericordiosissimo Gesù, che hai detto imparate da me che sono mite e umili di cuore, ricevi nella dimora del tuo cuore pietoso le anime miti ed umili e quelle dei fanciulli. Perché danno gioia al cielo e se sono fatte segno dell'affetto speciale del Padre Celeste, sono un mazzo di fiori profumati davanti al trono divino. Dove Dio si compiace del profumo delle loro virtù, concedi loro la grazia di rodare perennemente l'amore e la misericordia di Dio. Ricevi tutti nel tuo cuore compassionevole e non respingere mai nessuno. Te lo chiediamo per l'amore che ti unisce al Padre e allo Spirito Santo. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, rimettine i nostri debiti e come noi rimettiamo i nostri debitori. Non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Eterno Padre, dà uno sguardo compassionevole alle anime uniti e umili e a quelle dei fanciulli che sono particolarmente care al cuore del Figlio tuo. Nessun'anima assomiglia più di loro a Gesù. Il loro profumo si alza dalla terra per giungere al tuo trono. Padre di misericordia e di bontà per l'amore che porti a queste anime e per la gioia che provi nel guardarle. Ti supplichiamo di benedire il mondo intero, affinché noi possiamo glorificare eternamente la tua misericordia. Amen. Coroncina alla Divina Misericordia Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Gesù, tu sei appena morto e già una sorgente di vita è sgorgata per le anime. O sorgente di vita incomprensibile misericordia di Dio, avvolgi il mondo intero e riversati su di noi. O sangue e acqua che scatulite dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confido in voi. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo i nostri debitori. E non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Io credo in Dio, Padre onnipotente, creatore del cielo e della terra, in Gesù Cristo, suo unico figlio e nostro Signore, il quale fu concepito di Spirito Santo, nacque da Maria Vergine, patì sotto Ponzio Pilato, fu crocifisso, morì e fu sepolto, discese agli inferi, il terzo giorno resuscitò da morte. Salì al cielo, siede alla destra di Dio Padre onnipotente. Di là verrà a giudicare i vidi e i morti. Credo allo Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei Santi, la remissione dei peccati, la risurrezione della carne, la vita eterna. Amen. Eterno Padre, ti offro il corpo, il sangue, l'anima, la divinità del tuo delettissimo Figlio, il Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, ti offro il corpo, il sangue, l'anima, la divinità del tuo delettissimo Figlio, e il Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi e del mondo intero Eterno Padre Ti offro il corpo e il sangue L'anima e la divinità Del Tuo dilettissimo Figlio E Signore nostro Gesù Cristo In espirazione dei nostri peccati E di quelli del mondo intero Per la Sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la Sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la Sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la Sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la Sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la Sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la Sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la Sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la Sua dolorosa passione passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Eterno Padre, ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio, il Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo Eterno Padre, ti offro il corpo, il sangue, l'anima, la divinità del tuo direttissimo figlio, il Signor nostro Gesù Cristo, in ispirazione dei nostri peccati e quelli del mondo intero. Abbi misericordia di noi del mondo intero. Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abbi pietà di noi. Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abbi pietà di noi del mondo intero. Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abbi pietà di noi del mondo intero. Dio, Padre misericordioso, che ha legato il tuo onore nel figlio tuo Gesù Cristo e l'ha riversato su di noi, nello Spirito Santo Consolatore, ti affidiamo oggi i destini del mondo, di ogni uomo. Chinati su di noi, peccatori. Rissana la nostra debolezza, sconfiggi ogni male. Fa che tutti gli abitanti della terra sperimentino la tua misericordia, affinché in te, Dio Uno e Trino, trovino sempre la fonte della speranza. Eterno Padre, per la dolorosa passione e la risurrezione del tuo figlio, abbi misericordia di noi del mondo intero. Amen. Lo sangue e acqua che scaturisti dal cuore di Gesù, come sorgenti misericordia per noi, confido in te. Gesù, confido in te. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Coroncina alla Divina Misericordia. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Gesù, tu sei appena morto, e già una sorgente di vita è sgorgata per le anime. O sorgente di vita, incomprensibile misericordia di Dio, avvolgi il mondo intero, riversati su di noi. O sangue e acqua che scaturite dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confido in voi. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo i nostri debitori. E non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno in Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Io credo in Dio, Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra, in Gesù Cristo, suo unico Figlio e nostro Signore, il quale fu concepito di Spirito Santo, nacque da Maria Vergine, Patì sotto Ponzio Pilato, fu crocifisso, morì e fu sepolto, discese agli inferi, il terzo giorno le suscitò da morte. Salì al cielo, siede alla destra di Dio Padre Onnipotente, di là verrà a giudicare i vidi e i morti. Credo allo Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la Comunione dei Santi, Dio Padre Onnipotente, la Rì... La Rì...